Buongiorno a tutti. Oggi siamo qui a Base Tuono, Folgaria. Questa è una base NATO che ospitava i missili Nike Hercules ed è l'unica visitabile, o meglio, l'unica che è stata trasformata in museo. E che museo! Qui, come potete vedere, c'è anche il radar funzionante. I Nike Hercules erano missili della lunghezza di 12 metri e 65 centimetri. Lì in fondo potete vedere il bunker dove sono entrato tante volte, ma che in questo caso è perfettamente restaurato anche all'interno, con il pannello di controllo che permette di lanciare il missile. Questo è l'RC Van, dove c'è la console del radar, mentre da quest'altra parte il computer digitale del sistema Nike. Saliamo un attimo a vedere. Dopo il radar vediamo qui il van dove c'era il controllo del lancio dei missili. Vediamo i pulsanti per il lancio. E scendendo troviamo l'hangar, il classico hangar che abbiamo visto in tutte le basi. In questo caso ovviamente adibito a museo, con un altro missile, con le sezioni trasparenti, i pannelli trasparenti per vedere le varie parti. Qui possiamo vedere un missile Nike Ajax. Vi ricordo che questa base NATO aveva personale esclusivamente dell'aeronautica militare, quindi personale italiano. Lo dico ovviamente per le persone più inesperte che pensano che una base NATO sia gestita completamente dagli americani. In questo caso non era affatto così. Quante volte ho visto questa torretta e non sono potuto arrivarci perché c'erano tra me e lei metri e metri di vegetazione. E questa volta invece è qui davanti a me, restaurata e senza decine e decine di colombe al suo interno. Gli anni in cui bisogna aspettare. Bellissime tutte queste apparecchiature, tutte queste macchine restaurate. Questa è un'antenna del radar per l'identificazione del bersaglio.
E qui vediamo l'F104. Con i suoi armamenti. Bellissimo questo hangar completamente restaurato in legno, veramente un lavoro meraviglioso. Entrare qui per 5 euro sono 5 euro spesi bene, che vanno a conservare questo pezzo di storia. Qui vediamo un'antenna radar, scusate, di inseguimento e illuminazione. Poi è un problema magra, E un lanciatore portamissili. Bene, anche oggi abbiamo finito. Io vi saluto, spero che abbiate apprezzato questo video. Questa base la conoscete tutti o quasi, però spero abbiate gradito appunto questo video fatto da me. Vi chiedo di mettere mi piace per cortesia sia al video che al mio canale YouTube diventando follower. Grazie a tutti e buona giornata. In extremis aggiungo al video che ho appena fatto l'ingresso nel bunker che mi è stato consentito. Finalmente riesco a entrare in un bunker dove non cado dentro i buchi. Qui ci sono le pedane, tutto al suo posto. Le brandine, qui potete vedere, in caso di emergenze, se qualcuno doveva stare qui dentro per molte ore, poteva anche dormire. Qui c'è il pannello di controllo, dal quale venivano lanciati i missili. E finalmente riesco a vedere uno di questi bunker restaurato. Eccoci qui, molto bene. Questa volta la visita termina veramente. Buona giornata.